Ancora 3 anni sul miglio questa seconda corsa dall'Arcoveggio, un confronto che vede però campo più affollato, sono 10 al via, 1 Grand Prix Par, 2 Gregen Bigi, 3 Ginger Lake, 4 Gaia's Life, 5 Gloria dei Veltri, 6 Java dei Greppi, seconda linea, 7 Gresdar del Vento, 8 Galaxy Stallion, 9 Galles dei Greppi, 10 Great Star AV. In chiusura le simpatie sono per Gregen Bigi e Grand Prix Par, numeri 2 e 1 dello schieramento. Fase di lancio, rimane subito lontano Great Star, mentre lottano per la testa Ginger Lake e Java dei Greppi. Ginger Lake conquista la testa, Java dei Greppi può accodarsi in seconda posizione, mentre prova a spostare subito Gregen Bigi, o perlomeno tenersi la destra libera, sposta dopo 250 metri, mentre lungo la corda c'è Grand Prix Par. Ha spostato Gregen Bigi e va all'attacco di Ginger Lake al completamento dei 400, tiene strada, passa con un bel parziale in 14,4, 29,3 il quarto iniziale per Gregen Bigi, che conduce su Ginger Lake e Java dei Greppi al completamento dei primi 600 di gara. Ora passaggio davanti alle tribune con Gregen Bigi, Ginger Lake, Java dei Greppi. Ancora all'esterno il tentativo di Gloria dei Venti, che si trascina Galles dei Greppi, terza ruota per Great Star AV, mentre chiuso in corda in quarta posizione numero 10 Great Star AV, squalificato. Se ne sono andati gli 800 e ora il chilometro nell'ordine dell'1.17 appena abbondante con Gregen Bigi che guida su Ginger Lake, nessuno riesce a farsi luce all'esterno, c'è sempre Gloria dei Veltri che prova ad avvicinarsi a 400 dalla conclusione. Gregen Bigi sempre leader, parziali in 15, ultima curva a metà della quale Gregen Bigi allunga ancora, si trascina sempre Ginger Lake, completamento della piegata, ingresso in retta d'arrivo con Gregen Bigi in vantaggio, mentre a centro pista c'è il gran finale di Galles dei Greppi che trova in difficoltà Gregen Bigi, subisce l'anticipo di Gloria dei Venti che sul traguardo, ma è un arrivo strettissimo fra il numero 5 Gloria dei Venti e il numero 9 Galles dei Greppi, arrivo davvero serrato con Galles che guadagna terreno, ma Gloria dei Venti è in vantaggio, vedete, supera Gregen Bigi che va in difficoltà e sul palo è probabilmente ancora il numero 5 Gloria dei Venti che riesce a tenere a bada il numero 9 Galles dei Greppi con Gregen Bigi che finisce al terzo posto davanti a Ginger Lake. Aspettiamo naturalmente la conferma, ma dalle immagini che ci hanno mostrato al fermo immagine, anzi, la vittoria sembra per Gloria dei Veltri con Carmine Pisquoglio per conto di Francesco Alessandrini e della scuderia Cry Bread.